Gli utenti di Arriva Veneto sono messi in difficoltà dai pesanti disservizi che si stanno verificando sulle linee 80 e 85 da Chioggia a Mestre e da Chioggia a Venezia. In questi giorni, ci dicono, stanno saltando tantissime corse. Oggi, ad esempio, 20 maggio, sono saltate la corsa 80 delle ore 9 e le corse 85 delle ore 12.40 e 14.10. Ci informano che anche ieri sono state saltate numerose corse da Venezia, con gravi ripercussioni per i pendolari che si trovano costretti ad attendere anche più di un'ora autobus già pieni e quindi costretti a fare il viaggio in piedi per rincasare. La situazione ha ormai superato ogni limite, ci dicono, e i pendolari sono esasperati. Chiedono un serio e immediato intervento da parte delle autorità per scongiurare ogni futuro disservizio e che, se Arriva Veneto non è in grado di gestirlo, si valuti una gestione commissariale governativa o il ritorno della società pubblica a CTV. Dal canto di Arriva Veneto la giustificazione delle corse cancellate è la mancanza di personale. Sono stati molti ultimamente i pensionamenti e il personale è ridotto all'osso, basta una malattia per far saltare il sistema, non avendo persone con cui coprire l'assente. Certo, la situazione non può andare avanti così, il servizio di trasporto pubblico deve essere garantito, anche in quanto l'utenza paga per un servizio degno di questo nome, che gli assicuri sia di andare sul posto di lavoro sia di tornare a casa a orari concordati.